Dopo la dunata della sezione Montegrappa Mussolente di domenica scorsa, in attesa di rivedere le penne nere sfilare a maggio lungo la costa romagnola e a luglio sull'altopiano con il raduno del terzo raggruppamento, ecco che torniamo a parlare di loro, degli alpini, anzi di un nonno alpino. Sono tanti i nonni che vanno a prendere i propri nipoti a scuola, chi con la bici, chi con la macchina, chi a piedi, ma anche chi con 2 muli. Sono venuto a prenderli con i muli, così facciamo una passeggiata e andare a casa, siamo ecologici. 10 chilometri di passeggiata fino a casa a San Zeno di Cassola, un momento speciale che i bimbi ricorderanno per tutta la vita, bambini educati dal nonno all'amore per gli animali. Allora la bambina mi aiuta a pulirli perché dico guarda che i muli sono animali, non è che metti la macchina, vai lì, le metti in moto e parti, devi pulirli sotto che non abbiano i sassi sotto quando vai a passeggio, insomma tutto devi pulirli prima, devi governarli, ecco, animali sono. Adesso andiamo a prendere il nipote di là. Caricati entrambi i nipoti, adesso dove si va? Adesso si parte, si va a casa, in passeggiata.